Ed eccoci tornati, eccoci tornati e oggi secondo round ma adesso faremo il basket, il dunk start signor Corso Per la mia felicità, per la tua felicità, per la sua felicità e io uscirò questa volta ai Stati Uniti perché ovviamente gli Stati Uniti sono rinomati per essere forti nel basket E io vado con l'Italia L'Italia? Ma perché hanno tutti il naso rosso da pagliaccio? Schiacci quadrato, schiacci quadrato, apposta E qui adesso non ho scoperta per i tasti Come si salta? Lei ha preso la palla, ma io l'ho fregata Schiacciatona subito Ma qui dobbiamo scoprire, allora, che succede? Contorno che fa? Niente, niente Tiro da tre punti Niente, un tiro schifosissimo Ma riprega la palla Ah, ce l'ha lei, ce l'ha lei Niente, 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 tiro da tre punti Niente, niente, non riesce Frega la palla, frega la palla Schiacciatissimo No, ce l'ho preso Schiacciatissimo, schiacciatissimo Ah, lei tiro così da due punti subito Eh no, io invece vado di schiacciate Mi schiaccio Blocchiamolo Come si fa? Con triangolo, credo Ma io sono veramente Incredibilmente scazzo Nei tiri da due E per bloccare Mi ha spaccato il canestro Sì Per bloccare le schiacciate Credo che deve schiacciare Lo stesso Che fa per Fare le schiacciate Ossia il quadrato Liscio Addirittura Ha fatto cos'è? Un alley-oop Cos'era? Ma io mi rivincio Mi rivincio Mi rivincio Lei si rivincio E ne lo stoppo Niente Mi ha fatto volare via L'ho battuto Comun Mi dispiace Sono invincibile Mi dispiace per lei Stoppata Ma come hai fatto A saltare di là A fare canestro Ma niente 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 Qui Non c'è difesa Non c'è difesa Proprio qui è Il fondamento Non esiste difesa Niente Io salto Ma lei mi travolge I pupetti Dite non essere anche stanchi Sì Si va a suoni schiacciati Ma poca originalità In questo sport Niente Non riesco Non riesco a bloccarla E' stoppata Subito E adesso No Cosa si aspettava Un tiro Bene Sente anche una macchina In questo video Bene Bene Non so Non c'è Se la fa Non ci se la fa Non esiste Una difesa Non esiste Non esiste E guardi Infatti In faccia In faccia 20 pari 20 pari Mi sembra Una parte equilibrata Aspetta Ci spariamo Mi rompiamo Anche i vetri Mi ha crinato Anche lo schermo Signor Corso Sì No, no, non posso perire nel mio sport